Buongiorno, volevo continuare assieme a voi quello che è il percorso conoscitivo della Lauretti Automazioni Industriali, parlando di quella che è la caratteristica principale della nostra società, cioè la capacità di progettare e realizzare come se fossimo una sorta di sartoria tecnologica macchine speciali. Una delle macchine indubbiamente che sono e rappresentano il fiore all'occhiello della nostra società sono sicuramente macchine come questa, e cioè una stazione di marcatura laser amplification by stimulated of radiation. Praticamente si basano sul principio di elettroni particolari, fotoni, che vengono eccitati attraverso la corrente elettrica, direzionati nel tempo e nello spazio, dando origine a quello che è il fascio laser. La tecnologia di marcatura laser consente di poter incidere, scrivere su tantissimi materiali, quali i metalli, faccio alcuni esempi, l'acciaio inox, il rame, l'oro, il platino, l'argento, l'alluminio, su superfici plastiche, consentendo il viraggio del colore base della plastica in maniera tale da rendere assolutamente definita la scrittura, il simbolo, il disegno che si vuole conferire al prodotto attraverso la marcatura laser. Ok, a questo punto vi introduco a quella che è proprio la parte conoscitiva della macchina che vi voglio presentare, che è qui davanti a voi. Funzionalmente è costituita da 3 diversi nastri all'esterno dell'impianto. Il primo nastro, che a sua volta è diviso in 3 diverse tipologie di nastri, ha la funzione di consentire l'ingresso dei prodotti all'interno della stazione di marcatura laser. La diversa tipologia di nastri consente di differenziare la velocità di ingresso del prodotto e quindi determinare la condizione fisica attraverso la quale il prodotto sarà sempre distaccato e non consecutivo l'uno all'altro all'interno della stazione di marcatura. Il secondo nastro è adibito allo scarico del prodotto che è stato laserizzato, e quindi stiamo parlando del prodotto che ha completato il suo processo produttivo, comprensivo quindi della marcatura laser che ne identifica le proprietà e le caratteristiche. Il terzo nastro è il nastro adibito allo scarto del prodotto, ma non è uno scarto generato dalla stazione di marcatura laser, bensì è uno scarto determinato dal processo, eventualmente dal processo a monte del prodotto, nel senso che nelle fasi di assemblaggio del prodotto possono esserci stati dei failure che vengono registrati, vengono letti da un opportuno FAS dalla stazione di marcatura laser, quindi viene bypassata la fase di marcatura laser e il prodotto viene convogliato direttamente sul terzo nastro, dove poi un operatore manualmente preleverà il prodotto per sottoporlo a una rilavorazione. Quella che vedete alla mia sinistra è la console comando di tutto il sistema, tutto l'impianto di marcatura laser, attraverso il quale banalmente possiamo accendere o spegnere la macchina, possiamo gestire i parametri macchina, possiamo modificare alcuni dei parametri macchina, facendo alcuni esempi, se vogliamo introdurre dei prodotti nuovi, oppure se il prodotto ha subito delle varianti, attraverso questa console comando possiamo modificare il layout di scrittura e quindi approvare la variante introdotta sul prodotto. A completamento di quello che è il layout generale della macchina, della marcatrice laser, il cabinet. Il cabinet fondamentalmente è costituito da una prima parte dove avviene la marcatura laser
nella quale trova posizionamento un lettore di QR code che legge i dati caratteristici del prodotto. Abbiamo un asse XY che consente il centraggio del prodotto rispetto al piano di appoggio e un asse Z che consente di posizionare alla distanza focale ottimale la sorgente laser prima dell'azione di marcatura laser vera e propria. L'asse XY consentono poi, una volta ultimata l'operazione di marcatura, la traslazione del prodotto verso il secondo nastro e conseguentemente verso l'uscita del prodotto, e a quel punto abbiamo completato quello che è il processo di marcatura laser del nostro prodotto. A completamento di quello che è stato il tour conoscitivo, almeno da un punto di vista rappresentativo della macchina, indubbiamente rimane il quadro elettrico che dove trovano posizionamento, a parte l'interruttore generale, il PLC e tutte quelle componenti che consentono di gestire tutta la parte elettrica e funzionale dell'impianto di marcatura laser. A questo punto credo proprio che sia arrivato il momento di salutarci. Ho cercato, per quanto sono stato capace, di illustrarvi questa che è una macchina importante, complessa, e che è una dei fiori all'occhiello di quella che è la produzione della Lauretti Automazione Industriali. Arrivederci, alla prossima.